Noi so ordinare le pizze, ma te come la vuoi? Oh, a me tu mi prendo una maialona Con la bufala, vai E tu ci fai aggiungere anche la cipolla, tanta Poi vediamo un pochino, fammici mettere Il tonno, vai, aggiudato Oh, ma che cazzo dici, la maialona con il tonno, bimbi Ma che schifo, ma chi ti va a sentire? E poi io non ce lo voglio ordinare, non ce lo voglio telefonare Dio, mi fa una maialona con il tonno? Per dire, il maialo e la salsa tonnata gli è di nulla Tu sana sega te Arreggieni perché gli mettono le manados